10 5, 4, 3, 2, 1, vai! Signora a sinistra, 100, sul ponte sinistra 4, butta, e subito 50 a destri, sinistra 4, butta, subito 50 a destri e alla cabina stacca a destra 1, 150 a vista, ponte sinistra 4, occhi interno, all'ultimo palo stacca a destra 1, sinistra 4 qua ultimo palo stacca a destra 1, vuole il cartello, 50, imposta a destra 3, per subito sinistra 3 meno, ponte ponte, sinistra 4 più, per piega a destra, 100 a vista, piega a destra, 50, imposta a destra 3, per sinistra 2 sporca, destra 3, per sinistra 2 sporca sinistra 2, 100, destra 5 veloce, per sinistra 5 deciso, per piega a destra, stacca a fine sinistra 1, fine sinistra 1 30, destra 5, fine occhi interno, per sinistra 5 deciso, attenzione, al palo stacca a sinistra 1, palo stacca a sinistra 1 se ora a destra, è subito destra 5, 50, destra 5, in sinistra 4 più deciso, destra 5, in sinistra 4 più deciso, per piega a destra, per piega a sinistra, al posto destra 5, lunga a deciso, stacca a fine, in sinistra 2, stacca a fine in sinistra 2, qua per inversione destra, bravo, 30, destra 4 meno, occhi interno, 200, chicane entrata a destra, chicane entrata a destra, bravo, destra 4, 100, destra 3, destra 3, ripeto a cartellone, destra 3, destra 3 50, palo sinistra 1, sinistra 1, sinistra 1, destra 1, scende, destra 5 deciso, 50 sinistri, sta al centro, addosso, sta al centro, addosso, vai, destra 5, deciso fino alla fine, 150 vai, sfiora a sinistra, imposta a sinistra 5, per 150, sfiora a destra, per destra 5 taglia, destra 5 taglia, per sinistra 5 taglia, e allo stop destra 1, cambio strada, 100, sinistra 5, destra 5, occhio interno, e subito stacca a palla, sinistra e destra, stacca a palla, sinistra e destra bravo, 50, sfiora a sinistra, a rovescio, sfiora a destra, casa bianca, destra 4, attenzione, subito, stacca per entrata a sinistra e destra, stacca per entrata a sinistra e destra, 100, attenzione, stacca a destra 1, occhio interno, per sinistra 5, 50, muro, sinistra 5, per destra 5, butta sul tosso, destra 5, butta sul tosso, sinistra 5, due tempi, ultima pianta, stacca a sinistra 1, il secondo stacca a sinistra 1, 30, sfiora a destra, 6 al centro, dosso, 100, sinistra 5, sinistra 5 qua, allo stop, attenzione, destra 1, allo stop, attenzione, destra 1, 150, destra 4, deciso, per sinistra 4, meno, imposto, inversione, sinistra, leva, imposto, inversione, sinistra, leva, 30, destra 5, al palo grosso, sinistra 5, allo stop, destra 1, ripeto, allo stop, destra 1, 30, sinistra 5, chiude 4, chiude 4, 50, destra 4, lunga, ritardala, destra 4, meno lunga, ritardala, 30, sinistra 3, vai, bravo, 4, 53, troppo agitato eh!